Ma il Dudu ti addormenti? Sì, è giù! Oh, marino! Ma sì, sì, che l'amore... Mamma, tanto di quei pensieri che... Fa fatica prendersi cura della Dudu, che l'amore è mio! Dudu! Oh, fa da sola ti prendi cura, amore! Sì, è il teatro, ha fatto il blu-blu-blu, è tutto, è un po' d'acqua...